Quando ero ragazzino, mamma mia mi diceva, ricorda di fiolo, quando te senti veramente solo, tu prova a recitare, nave Maria, l'anima tua da sola spicca il volo e si solleva come per magia. Ormai sono vecchio, il tempo mi è volato, da un pezzo si è addormita la vecchietta, ma quel consiglio non l'ho mai scordato, quando mi sento veramente solo, io prego la Madonna Benedetta e l'anima da sola, spicca il volo.